le single al tour al bagno di mezzanotte ecco non va ecco abbiamo le nostre single eccole qua al bagno di mezzanotte eccole che stanno scendendo ecco la roberta in sfilata gradinata modello vando osiris passo alla vando osiris eccola qua come va tutto a posto single in tour e vai e vai ecco alle 4 alle 4 alle 5 guardate qua quanta bella roba che abbiamo qua in graticola e vai e vai ecco qua e vai bene bene ecco qua le singole in tour affacciate sorriso sorriso guardate vai perfetto vai sorriso sorriso guardatemi ecco qua tutte i balconi al vento ecco qua vai serata dei singoli in tour tutto lì è no no non mi slacciare che poi il ciampo scusa ecco come faccio a venire in acqua serata dei singoli in tour siamo a massa lombarda ristorante sul bacino abbiamo anche renato eccolo qua visto dall'alto sembra più magro sì ci scalda anche d'inverno facciamo il bagno noi qua anche d'inverno sì sì eccolo che arriva sfilattino siccome l'ho mangiato il cocomero uomo di panza uomo di costanza vai devo lavorare come faccio dai ma ho il telefono in mano dai queste donne che non si vogliono spagnare i capelli adesso fate le chiappe a vetro tutte le chiappe qua chiappe sotto vetro forza la misca non si vuole bagnare i capelli a tetto chiappe sotto vetro chiappe spiatellate vai spiatellate chiappe spiatellate chiappe spiatellate ma vaffan chiappe spiatellate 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 chiappe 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 grazie troppo alta lì lì Abbiamo Renato a mollo. Abbiamo Renato a mollo. Grazie a tutti. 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 Ciao, ciao, ciao. Grazie a tutti. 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 Ciao, ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao, ciao. Grazie a tutti. Foto. Vai. Grazie a tutti. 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 Ciao. Ciao, ciao, alla prossima. Grazie a tutti. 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 a tutti.